Dio, che è benedetto nei secoli, vi benedica sempre e dovunque, perché tutto copre il vostro bene. In Cristo nostro Signore. Amen. E benedica questo fuoco e questo momento di festa. Andiamo in pace. Andiamo in pace. Andiamo. Andiamo. Grazie. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.